Rappresento il podere volvaio. Nella nostra famiglia la vite, il vino, la terra, il lavoro sono valori che si tramandano da generazioni. Da sempre la produzione è stata improntata su vetini autoctoni utilizzando il metodo dell'agricoltura biologica. Presentiamo il Chianti Riserva, terra dei pari. È un cru affinato tre mesi in barrique dal colore rubino intenso, ad ampi profumi, con sentori speziati e di notevole struttura. Presentiamo il secondo vino che è l'IGT Dorellino, 70% malvasia bianca, 30% trebbiano, di buona consistenza sia al naso che al palato e chiude con un morbido e caldo finale. Vi aspettiamo al podere volvaio.